4 regioni d'Europa a rischio eventi climatici estremi nel 2050, lo dice il report mondiale di un'agenzia che calcola gli effetti economici sul patrimonio immobiliare e ai territori. Intanto bassa marea record e le siccità continuano ad imperversare. Tragedia nella notte a Vedelago, l'auto con a bordo una 23enne romana studentessa universitaria a Torino, centrata da un SUV sulla Castellana. Per la 23enne nulla da fare, in vacanze in Veneto per il carnevale. È indagato l'ex compagno della donna di Sant'Elena che giovedì sera è stata aggredita con l'acido sotto casa. Lui si difende: non sono stato io. È sempre più grave lo spaccio e il consumo di stupefacenti in quartiere Piave a Mestre. Rabbia e indignazione per il video dei tossicodipendenti nel parco per bambini. Giovedì alle 15 a Fellette di Romano Dezzolino i funerali del 60enne, unica vittima italiana del terremoto in Turchia, sarà sepolto nella frazione vicentina. Domani il terzo anniversario dello scoppio della pandemia da Covid, il grazie di Zaia, più assunzioni e paghe migliori per i sanitari. A Vola Croce Rossa ha premiato i suoi volontari che furono in prima linea in quei giorni drammatici. Tutto pronto a Treviso per il ritorno della sfilata dei carri mascherati dopo 4 anni, domani dalle 14:30 la diretta su Antenna 3. Buonasera, edizione regionale dei nostri telegiornali, questi titoli con le notizie principali della giornata, ma vi presentiamo subito il sondaggio di questa sera. È uno dei temi di cui si discute maggiormente ed è proprio in corso in questi minuti a Palazzo Chigi un vertice tra categorie e governo per trovare una soluzione. Il quesito è questo che vedete in sovrimpressione: super bonus giusto, lo stop del governo? Sì, 0422 1626 691 0422 1626 690. Se la vostra risposta è no, la chiamata è gratuita all'esito del sondaggio questa sera nel corso di Ring. E adesso l'emergenza climatica in primo piano con il report mondiale di un'agenzia che calcola quelli che sono gli effetti economici sul patrimonio immobiliare e sui territori. L'allarme è ben chiaro: il Veneto è tra le prime 4 regioni d'Europa a rischio per eventi climatici estremi da qui al 2050. Intanto nella nostra regione continuano le anomalie climatiche. La bassa marea record di Venezia con i suoi canali e i rii in secca e le barche nel fango. La siccità che fa già paura e non soltanto in Polesine. Finora a febbraio mezzo millimetro di precipitazioni scese secondo ARPAV, quando il valore medio del mese è 60 mm e quello parziale della prima metà di febbraio di solito è 48 mm. Niente pioggia e neve da un mese in pieno inverno. Indizi di un clima che fa paura, indizi che fanno una prova, assieme alle bombe d'acqua, alle alluvioni, ai cicloni che hanno seminato devastazione negli ultimi anni nella nostra regione. E se ce ne fosse ancora bisogno, arriva un nuovo allarme siglato da CrossDI, tra i leader mondiali nell'analisi del rischio climatico fisico, con la prima analisi globale per chi vuole investire in patrimonio immobiliare e nei territori. Secondo il report, che mette a confronto 2600 regioni e macro regioni in tutto il mondo, il Veneto è tra le prime 10 zone d'Europa più esposte agli eventi meteorologici estremi e al cambiamento climatico entro il 2050 e tra le prime 100 del mondo. Veneto al 4° posto in Europa davanti a Lombardia ed Emilia-Romagna. I rischi principali che causano danni in Europa sono, secondo il rapporto di CrossDI, le inondazioni fluviali e superficiali o le inondazioni combinate con quelle costiere. Fra gli 8 pericoli climatici estremi, insieme con caldo estremo, incendi boschivi, movimento del suolo legato a siccità, vento estremo e congelamento. Sulla base di questi 8 fattori si calcola il rischio climatico interno lordo. Il dataset Gross Domestic Climate Risk mette a confronto le aree in base alle proiezioni dei danni agli edifici e alle proprietà e mette in luce la vulnerabilità dei centri economici. Il confronto in Europa con la proiezione nel 2050 ha rilevato che la Bassa Sassonia in Germania, le Fiandre in Belgio, Krasnodar in Russia e il Veneto e la Lombardia in Italia sono le regioni europee ai primi posti in classifica. Questo deve spingerci sempre più ad interventi radicali di adattamento, mitigazione e di prevenzione al rischio del cambiamento climatico e non soltanto con interventi emergenziali a posteriori, spesso poco efficaci e molto costosi. E a proposito di eventi climatici anomali, Venezia continua ad essere ostaggio di una bassa marea eccezionale, soprattutto per la sua durata. Dopo i meno 66 cm di domenica, questo pomeriggio si sono registrati meno 70 cm rispetto allo zero mareografico.
Alcuni piccoli canali finiscono quasi col ridursi a sentieri di fango, mentre l'acqua si ritira persino dai lati del Canal Grande, creando in diversi punti delle piccole spiagge dall'aspetto tutt'altro che attraente. Da giorni Venezia è ostaggio di una bassa marea che rappresenta l'esatto opposto, ma ugualmente estremo, dell'impressionante serie di acque alte eccezionali che colpirono la città nel novembre del 2019. Come allora, il fenomeno colpisce per la sua durata. Gennaio e febbraio sono tradizionalmente mesi di bassa marea, un evento che non ha quindi alcuna correlazione con la siccità che sta colpendo il nord Italia. Ma quest'anno gli episodi stanno mantenendo una costanza inedita, che sta anche allungando la serie dei minimi di bassa marea a Venezia. Domenica si sono raggiunti i meno 66 centimetri rispetto allo zero mareografico, oggi i meno 70. In un periodo di enorme afflusso turistico per il Carnevale, solo sabato si contavano oltre 100.000 presenze, lo sconcerto dei visitatori che si trovano dinanzi a una Venezia senza acqua e niente rispetto alle oggettive difficoltà che incontra chi qui vive e lavora. Privare la città delle sue strade d'acqua significa infatti anche l'impossibilità per idroambulanze e mezzi dei vigili del fuoco a raggiungere alcune zone, oltre a rendere manifesta l'assenza di una rete fognaria con scarichi destinati al canale che ora finiscono a cielo aperto. Ma la bassa marea rivela anche tutti i danni che il moto ondoso continua a produrre alle fondamenta dei palazzi, oltre a lanciare, nelle modalità in cui si manifesta, un nuovo ennesimo campanello d'allarme sulle trasformazioni con cui a partire da metà Novecento l'uomo ha sconvolto il fragile equilibrio della laguna. Ne abbiamo parlato in apertura presentandovi il nostro sondaggio che avete in sovrimpressione. In corso in questi minuti a Palazzo Chigi l'incontro tra le categorie coinvolte e i rappresentanti del governo sul super bonus dopo il via libera in Consiglio dei Ministri. Ebbene, due le proposte sul tavolo che per CNA Veneto rappresentano un passo in avanti, ma per non fermare l'intero comparto, spiegano gli artigiani, serve una marcia indietro da parte dell'esecutivo. Cartolarizzazione o compensazioni tramite i modelli F24 presentati in banca sono le due possibili misure per fermare la crisi che si è aperta dopo il via libera in Consiglio dei Ministri al decreto sull'ecobonus che ha di fatto bloccato lo sconto in fatture e la cessione dei crediti sui bonus fiscali, inserendo il divieto di acquisto per gli enti locali di quelli già in circolazione. Sono oltre 1 miliardo i crediti incagliati in pace alle aziende con 5.000 imprese coinvolte, specifica Fabio Fiorotto, responsabile comparto casa CNA Veneto, che spiega in quali casi potrebbero essere applicate le due proposte discusse nel vertice di Palazzo Chigi. Per riuscire a disincagliare i crediti di chi già ha fatto i lavori, e questo è una misura che a nostro avviso potrebbe aiutare. Certo, se l'amministrazione avessero potuto acquisire o da altri investitori importanti sarebbe sicuramente meglio, nel senso che solo in Veneto riuscire a disincagliare 1 miliardo di euro non sarà facile neanche con queste misure di cartolarizzazione, ma si sta parlando di quello che è successo fino ad oggi. Il futuro senza cessione o sconto in fattura ci sarà sicuramente un forte rallentamento, se non una paralisi. Il vero nodo dunque riguarda il futuro e i lavori ancora da avviare che senza sconto in fattura e cessione del credito rischiano di non vedere mai la luce. Si è dato un colpo di spugna alla programmazione dei lavori dei prossimi 3 anni, c'è poco da fare. Ad oggi i cantieri sono fermi, ma lo resteranno per tutto il 2023. Coloro che non hanno presentato la CILA ma hanno questa pianificazione, hanno già studi di fattibilità, progettazione in corso e quant'altro, quindi soldi investiti e non solo, si è fermato. Il governo potrebbe tendere una mano al comparto rivedendo i tempi per compensare la detrazione del 110% oggi a 4 anni rispetto ai 5 o 10 degli altri bonus. È prioritario laddove non venisse confermata la cessione o lo sconto in fattura, che venga riportata a 10 anni. Portare le detrazioni a 10 anni ci sembra il minimo sindacale per riuscire a dare una speranza ai nostri cittadini di poter fare i lavori. La cronaca è indagato l'ex compagno della donna di Sant'Elena, siamo in provincia di Padova, che giovedì sera è stata aggredita sotto casa con l'acido. Lui si difende: non sono stato io. Lui pare avesse sempre respinto le accuse, ma ora l'ex marito della 52enne di Sant'Elena, vittima giovedì sera di una aggressione con l'acido sotto casa, è indagato per l'ipotesi di tentata deformazione dell'aspetto di una persona mediante lesioni permanenti al viso. Indaga la procura di Rovigo. Appena fuori dal condominio alla periferia di Sant'Elena, dove la signora viveva da pochi anni, restano i segni del gravissimo agguato sulla porta e sul marciapiede.
La donna stava passeggiando quando all'improvviso qualcuno le ha gettato della sostanza corrosiva addosso e poi è fuggito. Le ferite riportate dalla 52enne, subito curata dai medici del 118 avvisati dai vicini che avevano sentito le sue urla, sono state ritenute guaribili in 60 giorni. Fortunatamente mani e viso erano coperti da sciarpa e guanti e le parti colpite sono state pochissime. Si parla allora di alcune abrasioni oculari. Fin dall'inizio l'ex compagno della donna aveva respinto tutte le accuse, fornendo anche un alibi. Al momento dell'aggressione avrebbe detto ai carabinieri che sarebbe stato in casa della madre, di non sapere nulla, di non essere stato lui ad aggredire la sua ex. Sembra che i rapporti tra la donna e l'ex compagno si fossero interrotti da almeno 5 anni e da allora non sono mai stati buoni. Una ventina di giorni fa, inoltre, l'auto della donna era stata bruciata. Ennesima tragedia sulle strade della Marca, Vedelago per l'esattezza, perdere la vita una 23enne che stava rientrando dal Carnevale di Venezia insieme a degli amici. Non ho sentito le sirene, basta, ho alzato la persiana, ho visto i lampeggianti, ho detto qua è successo qualcosa e basta. Ho visto illuminazione, polizia, carabinieri, ambulanza e basta, non ho visto altro. Perché se veniva fuori dal distributore, l'altro correva forte e l'ha presa. È l'1:30 in via Circonvallazione Est, lungo la strada regionale 53 a Vedelago, quando due auto entrano fatalmente in collisione. Sul SUV, un Nissan Qashqai, c'è un 52enne del posto, sulla Nissan Micra rossa, 4 ragazzi, poco più che ventenni. Alla guida dell'utilitaria una 26enne di Treviso, come passeggeri 2 giovani siciliani di 25 e 28 anni e una 23enne di origine romana. Stanno rientrando da una giornata trascorsa al Carnevale di Venezia. Stando alla prima ricostruzione, pare che la Micra si stesse immettendo dal distributore sulla strada in direzione Vedelago quando il SUV l'ha tamponata violentemente. Da qui la carambola con i mezzi che finiscono nel fossato. La macchina dei ragazzi addirittura si capovolge, travolgendo anche i cartelloni della pubblicità. La scena è infernale. A lanciare l'allarme un automobilista che sopraggiunge poco dopo. Arrivano i vigili del fuoco, i carabinieri di Vedelago, il SUEM 118. Per la 23enne romana Clara Mann non c'è assolutamente nulla da fare, morta sul colpo. Gli altri riportano ferite lievi e vengono portati al pronto soccorso. È qui che ai 2 conducenti viene somministrato come da prassi l'alcol test, aperto anche un fascicolo per omicidio stradale. Quello dei ragazzi doveva essere un giorno di festa, si è trasformato in una tragedia, l'ennesima. Clara studiava all'Università di Torino e i familiari a Sacrofano, a nord di Roma, sono stati subito avvisati. È la nona vittima dall'inizio dell'anno sulle strade della Marca. Sul posto la sindaca Cristina Andretta. La regionale 53 è tra le arterie da sempre più trafficate del territorio. Questa è una strada di alto traffico, alta intensità di traffico sicuramente. Abbiamo ancora tanti anni fa, una decina d'anni fa, a seguito di un altro incidente mortale, ampliato il centro abitato fino al confine di Vedelago e portando il limite a 50 all'ora. Di fatto questo tratto stradale è anche molto dritto e quindi magari quando è vuoto può portare, ed è il motivo per cui abbiamo portato il limite così basso. Poi sai, puoi fare 1000 accorgimenti e prestare 1000 attenzioni, però su quello che succede poi non ci sono parole da dire. È sempre più grave lo spaccio e il consumo di stupefacenti in quartiere Piave. Siamo a Mestre. I tossicodipendenti consumano la droga anche al parco per bambini in piazza Bainsizza. Il 24 saranno in migliaia alla manifestazione per la legalità a Mestre. Seduti in circolo alla luce del giorno, in mezzo ai giochi per bambini, un gruppo di tossicodipendenti prepara le dosi. Siamo in piazzale Bainsizza, a pochi metri da via Piave. A Mestre l'area dello spaccio e del consumo di stupefacenti si sta allargando a macchia d'olio, ma probabilmente mai in maniera così esplicita come avviene nel quartiere Piave, sempre più colpito da un fenomeno talmente esteso e profondo da apparire quasi inestirpabile. Il video, ripreso col cellulare, è stato postato da un ignoto follower nella pagina Facebook Erobe de Via Piave gestita da Giampaolo Conte. È un posto di ritrovo perché la Giostrina c'è lo scivolo dove ci si mettono proprio sullo scivolo e 2 altalene che ormai i bambini là non ci vanno.
ossia non è posto per i bambini quello. Negli angoli della piazza, siringhe abbandonate assieme a fazzoletti sporchi di sangue testimoniano un'attività che, pur avvenendo ormai in tutte le ore del giorno, raggiunge l'apice la sera, quando passeggiare può diventare pericoloso e da anni molti preferiscono chiudersi in casa, quando porzioni di città diventano ostaggio degli spacciatori. Perché non vanno in galera, perché i carceri sono pieni, perché non si può mandarli indietro, chi non ha i documenti. Questo mi sembra che succeda solo qua in Italia, però bisogna dire che adesso questi ultimi mesi hanno fatto abbastanza. Purtroppo c'è molta richiesta, questo è il problema grave. Ma problemi qui ce ne sono di ogni genere, oltre alle spaccate, persino che sabato sera tifosi della Triestina, di ritorno in treno da una trasferta a Padova, ingannassero l'attesa della coincidenza a Mestre, ingaggiando una rissa con i tunisini che girano fuori dalla stazione. Il 24 febbraio, dalle 18:30, un corteo cui hanno aderito 60 tra associazioni e comitati sfilerà contro degrado e criminalità lungo via Piave fino al centro di Mestre. È importante questa manifestazione, non è la solita cosetta, è una cosa molto importante. Noi la sentiamo perché è una cosa nostra, dobbiamo fare qualcosa per questo quartiere soprattutto e anche per tutti gli altri quartieri di Mestre naturalmente, ma qui è molto sentita questo problema, bisogna risolverlo. È arrivata nel pomeriggio la notizia della data ufficiale dei funerali di Angelo Zen, l'imprenditore sessantenne di Romano De Zelino, unica vittima italiana del terremoto in Turchia. Il sindaco di Romano De Zelino, Bontorin, spiega: assicureremo alla famiglia il cordone di tranquillità che ci hanno richiesto. Con la famiglia e assieme all'agenzia funebre si è deciso di fissare la data del funerale per giovedì pomeriggio. Si svolgeranno giovedì alle 15 nella chiesa di Fellette i funerali di Angelo Zen. Notizia che arriva a 2 giorni dal rientro in Italia della salma dopo quasi 2000 chilometri a bordo di un volo di Stato decollato dalla Turchia. Salma che dopo il funerale di giovedì pomeriggio sarà tumulata nel cimitero di Fellette. Ed è proprio qui, al cimitero di San Giacomo, che sabato pomeriggio è stata scortata dall'aeroporto Marco Polo di Venezia, la salma di Angelo Zen. Giorni di speranza, poi la tragica notizia twittata dal ministro degli esteri Antonio Tajani. Angelo Zen, sessantenne tecnicografo di Romano De Zelino, era sepolto da 10 giorni sotto le macerie dell'Hotel Saffron, dove alloggiava per un viaggio di lavoro. Viaggio, come racconta un amico, programmato all'ultimo minuto. In pochi infatti sapevano che Zen fosse in Turchia al momento del terremoto. Una tragedia questa che ha sconvolto 2 comunità. Una grande famiglia, infatti, quella di Zen, che si divide tra Fellette, casa della sua infanzia, dove vivono ancora oggi la mamma Luigia, il fratello e il figlio, e Maerne, dove risiedeva negli ultimi anni insieme alla moglie Patrizia. Famiglia che oggi chiede solo tranquillità. Tutto quello che avverrà da qui a giovedì sarà quello di garantire il massimo del supporto alla famiglia, l'ordine che potremmo garantire anche attorno alla chiesa e anche la necessità di collocare tutti coloro che verranno anche per un saluto dall'esterno, metterli insomma un po' più distanti proprio per garantire questa tranquillità, questo cordone di tranquillità alla famiglia. Voltiamo pagina, un mistero ha segnato questa giornata, da quando questa mattina si è diffusa la voce che nei boschi dei Colli Iberici, nel basso vicentino, si aggirava un orso, ma si è trattato poi in effetti di un orso, lo vediamo nel servizio. È un orso, forse no, anzi sì, è un cane. È un vero e proprio giallo quello dei boschi del Basso Vicentino. Siamo nella zona di Montepalù, nel comune di Lonigo, e proprio a ridosso di altri 2 paesi, Alonte e Valliona, si diffonde la notizia che è stato avvistato un orso. Sui social il sindaco di Alonte, Luigi Tassoni, prudenzialmente pubblica un avviso importante. Questa mattina è stata segnalata la presenza di un orso di media taglia. Si invita tutta la popolazione alla massima cautela ed attenzione, precisando che in caso di incontro si consiglia di evitare movimenti bruschi, di non gridare e possibilmente di mantenere la calma e rimanere immobili, allontanandosi molto lentamente. In ogni caso, avvisare il 112. Nel corso della giornata le voci si rincorrono. Per la polizia provinciale si potrebbe trattare di un cane di grossa taglia. In effetti, guardando le foto, questo più che un orso è un cane, non ci sono dubbi. Per la precisione, un bovaro delle Fiandre. Per avere però la certezza che nella zona non ci siano orsi, sono state piazzate le fototrappole. Per ora si attende. Entro domani
Dovremmo avere un comunicato delle forze dell'ordine che stanno verificando e sapremo quindi se si tratta effettivamente di un orso oppure, come tutti speriamo, di un equivoco oppure di uno scherzo di cattivo gusto di un cane di grossa taglia. Io spero e propendo per la seconda ipotesi, perché già siamo in allarme per caprioli e per cinghiali. Domani 3 anni dall'inizio della pandemia in Veneto, oggi la giornata dedicata agli operatori sanitari, una giornata, ha detto il governatore Zaia, ispirata dall'impegno eroico che hanno sostenuto nei giorni più duri della pandemia, pagando anche con la vita di molti colleghi l'esposizione al contagio. Nel rispetto di questo grande lavoro svolto e di quello che viene assicurato ogni giorno, dobbiamo impedire che la considerazione e l'ammirazione dovute si esauriscano in una giornata commemorativa. Sarebbe bene, quindi, conclude Zaia, che si mettessero in campo tutte le possibili iniziative e tutti quei provvedimenti necessari in grado di consentire al nostro sistema sanitario di avere più medici e meglio retribuiti. E oggi a Vo, comune simbolo della pandemia, uno dei comuni simbolo della pandemia, è lì che ci fu la prima vittima italiana. La Croce Rossa ha premiato i suoi volontari che furono in prima linea in quei giorni drammatici. Faticoso, la fatica l'abbiamo sentita dopo, quando un po' si sono calmate le acque, perché è quando ti cade tutta la tensione. Al momento ti senti dentro tanta forza e soprattutto io a volte dico faccio volontariato, mi sento quasi egoista perché mi sembra che siano più gli altri che danno a me. Noi abbiamo lavorato per quel che riguarda le consegne delle spese, tutti i servizi Covid che abbiamo fatto in ambulanza, abbiamo messo in campo diverse forze. E perché è importante aiutare gli altri per lei? Perché per un mio vissuto che mi è successo delle cose in famiglia e adesso io cerco di dare anche un contributo mio verso gli altri. Sono emozionati i volontari della Croce Rossa che per primi giunsero a Vo, epicentro nazionale della pandemia Covid, 3 anni fa, per aiutare medici, ricercatori e popolazione. Ora sono pure orgogliosi perché il loro presidente nazionale ha consegnato ai comitati di Padova e Padova Sud della CRI il riconoscimento del tempo della gentilezza, mentre nella mente si riavvolge il film di quei giorni. All'inizio si sapeva ben poco, le notizie sono arrivate su quella che era la mortalità del virus, sulle modalità di propagazione, sulle modalità di tutela, sono arrivate a poco e quindi sul territorio c'era una grossa incertezza che era equilibrata soltanto da una grande certezza, quella di stare nelle sedi, di dare le disponibilità per stare nelle ambulanze e portare le persone in ospedale o mettersi a disposizione per portare il cibo alle persone che avevano bisogno. Una medaglia d'oro al merito della Croce Rossa è andata al professor Stefano Merigliano, che avviò subito un progetto di screening che coinvolse in modo determinante i volontari della Croce Rossa. Applausi orgogliosi e commossi per Merigliano, ma soprattutto per i volontari, tra loro uomini e donne di varie età. Sono passati 3 anni da quei giorni difficili e incredibili, ma è stato importante fare memoria. È il momento di fermarci per qualche istante di pubblicità, tra poco. Ricordo, domani c'è un appuntamento da non perdere su Antenna 3, domani martedì grasso, la sfilata dei carri allegorici a Treviso che torna dopo 4 anni di stop a causa della pandemia. Le nostre telecamere saranno lì a partire dalle 14:30, come detto, dopo la prima edizione, per seguire sin dalla partenza in piazzale Burchiellati tutta la sfilata dei carri allegorici, 19 quelli che sfileranno per le vie del centro, tra le mura cittadine, per arrivare poi in Piazza Duomo, dove ci sarà la premiazione del carro più bello. L'appuntamento dunque è domani a partire dalle 14:30 in diretta su Antenna 3 con il Carnevale di Treviso, la sfilata dei carri mascherati. È davvero tutto per questa edizione, vi lascio come sempre le previsioni del tempo, grazie per averci seguito e buon proseguimento di serata.
Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Benvenuti al Meteo. Ultimo giorno di carnevale con l'alta pressione, poi da metà settimana una perturbazione porterà delle piogge sul nostro territorio. Il dettaglio di martedì 21 febbraio. Sul Veneto prosegue questo lungo periodo di stabilità atmosferica in cui non manca la nuvolosità, ma purtroppo mancano le piogge. In pianura avremo foschie, nebbie e nubi basse, anche fitte e persistenti durante il giorno. Sulle zone montane non escluse delle schiarite. Temperature stazionarie, minime tra 3 e 6 gradi, massime invece tra i 9 e gli 11 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Dalla costa alle prealpi cielo nuvoloso coperto con foschie e qualche banco di nebbia. Cielo grigio anche altrove. Temperature minime tra 6 e 7 gradi, massime sui 9-11 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove il tempo risulterà per lo più soleggiato con poche nubi a carattere sparso. Temperature minime intorno ai 3 gradi, massime sui 14-16 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago.